da Malagò, stoppa, fronteggia Gerbaudo, si mette la palla su sinistro, prova ad affondare il tacco, ancora per Lomolino che ha tanto spazio, il cross è bello e c'è la palla che esce per un soffio. Bellissimo cross di Lomolino. Strappa. Rinculato verso l'interno, poi palla per la corsa di Mladenovic, il contropiede del giocatore serbo, attenzione, è un 3 contro 2, Legnano in mezzo, Rossi e Staffa, la palla sul secondo palo per Staffa che sbaglia, Mladenovic carica il sinistro, alto! Sempre la Serie D gioca pochi giorni prima del Natale, durante la settimana c'è questo ultimo turno prenatalizio. Sì, una tradizione. Sì. Anche discutibile, se vogliamo, perché... Sì, perché capita molto spesso durante giorni infrasettimanali. Attenzione, qui ancora Legnano con Rossi che controlla, poi c'è la traversa colta da De Melo, anche la sfortuna sulla strada. A occhio, cioè a occhio, a memoria proprio secca, senza pensarci, intanto attenzione, scusate, ne riparliamo tra un attimo. Esposito che recupera il pallone, si accentra, Esposito! Ha tentato... Una solo... Recino molto intenzionato ad andare per la porta. Sì, molto. La guarda con buon appetito. Va Recino! La paratona! Molto di Mazzi. Bravo Mazzi, se l'aspettava lì, perché il destro di Recino era chiaro che andava sul palo della barriera, erodere i fianchi, ora invece al centro, ma attenzione al tiro! Clamoroso salvataggio, incredibile occasione. Ha rischiato l'autorete più classica. Mazzi, contrastato l'avversario, intelligentemente riapre per Capitan Lomolino. Staffa potrebbe liberare il destro. Va da Marchetti! Gol del Legnano! Strepitoso! Strepitoso gol di Malagò! Era Malagò! Ci perdonerà, non era Marchetti, era Malagò. Il gol è bellissimo. Che meraviglia, che esplosione! Sembrava solo per un attimo sbilanciato. Esposito torna, libera il destro! Che sventola e che parata di Galletti! Galletti qua si è trovato la palla. Tutti i giocatori in 10 metri quadrati, linee molto compatte per il Lille. Attenzione a Gerbaudo! E questa volta sì che è pericoloso il numero 16 del Piacenza.